Formica Orso Gatto Cane Huntur Cane Huntur Nmukta Kir Nmukta Kir Mukta Kir Volpe Revr Volpe Revr Volpe Revr Rana Froskur Arana Froskur Arana Froskur Arana Froskur Cavallo Hestur Cavallo Heztur Leone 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 Mousse. Topo. Mousse. Topo. Mousse. Topo. Mousse. Formica. Meir. Formica. Meir. Orso. Piot. Orso. Piot. Gatto. Kaltur. Gatto. Kaltur. Cane. Huntur. Cane. Huntur. Mucca. Kyr. Mucca. Kyr. Volpe. Revur. Volpe. Revur. Rana. Froskur. Rana. Froskur. Cavallo. Hestur. Cavallo. Hestur. Leone. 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 Topo. Mousse. Topo. Mousse. Maiale. Svin. Maiale. Svin. Maiale. Svin. Maiale. Svin. Maiale. Svin. Coniglio. Coniglio. Canina. Coniglio. Canina. Coniglio. Canina. Tigre. Tigre Áula Kenslustofunni Áula Kenslustofunni Áula Kenslustofunni Áula Kenslustofunni Líbró Bók Líbró Bók Líbró Bók Líbró Bók Árúládjó Klukka Árúládjó Klukka Árúládjó Klukka Árúládjó Klukka Skrivanía Skrivbórð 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 pavimento maiale maiale cucciolo cucciolo coniglio canina coniglio canina tigri tigristir tigri tigristir aula kenslustofunni aula kenslustofunni libro bók libro bók orologio klukka orologio klukka skrifania skrifborð skrifania skrifborð porta dittnall porta dittnall pavimento heif pavimento heif fiore clun fiore clun fiore clun fiore clun amico amico venus amico venus amico venus amico venus lexia gesso crit gesso crit gesso crit gesso crit alunno nemat sedia sto sedia sto sedia sto sedia sto corpo licame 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 corpo licame corpo licame mano can't mano can't mano can't mano can't dito fincur dito fincur dito fincur dito fincur braccio armer braccio armer braccio armer braccio armer fiore clun fiore clun amico venus amico venus lezione lexia lezione lexia gesso crit gesso crit alluno nemat alluno nemat sedia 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 stor corpo licame corpo licame mano can't mano can't dito fincur dito fincur braccio armer braccio armer gamba fotr gamba fotr gamba fotr gamba fotr piede fotr piede fotr piede fotr piede fotr viso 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 occhio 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 orecchio ero orecchio ero orecchio orecchio ero bocca munni bocca munni bocca munni bocca munni orec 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 cibo matur cibo matur manzo nöytaköt manzo nöytaköt manzo nöytaköt manzo nöytaköt gamba fotr gamba fotr piede fotr piede fotr viso antlitt viso antlitt occhio orec occhio orec naso nef naso nef orecchio ero orecchio ero bocca munni bocca munni collo hauls collo hauls cibo matur cibo matur manzo nöytaköt manzo nöytaköt pane brus brus pane brus brus pane brus karamella nöme nöme karamella nöme karamella nöme nöme bollo chuklinkur bollo chuklinkur bollo chuklinkur bollo chuklinkur pisci fiskur pisci fiskur pisci fiskur pisci fiskur marmellata sulta marmellata sulta marmellata sulta marmellata sulta patata karteple patata karteple patata karteple patata karteple Arriso Zucchero Secur Zucchero Secur Acqua Wat Latte Mjusk Latte Mjusk Latte Mjusk Latte Mjusk Pane Brøs Pane Brøs Caramella Nomme Caramella Nomme Bullo Chuklingur Bullo Chuklingur Pishi Fiskur Pishi Fiskur Marmellata Sulta Marmellata Sulta Patata Karteple Patata Karteple Riso Riskrion Riso Riskrion Zucchero Secur Zucchero Secur Acqua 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 Wat Latte Mjusk Latte Mjusk Aperto Open Aperto Open Aperto Aperto Open Vicino Vicino Luoca Vicino Luoca Vicino Luoca Luoca Venire Coma Venire Coma Venire Coma Venire Coma Partire Farah Partire Farah Partire Farah Partire farra, guarda, litaut, guarda, litaut, guarda, litaut, guarda, litaut, vedere, seo, vedere, seo, vedere, seo, vedere, seo, ascolta, chusta, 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 dire salve dire salve dire salve dire salve dire salve raccontare sia raccontare sia Raccontare. Seia. Sedersi. Settia. Sedersi. Settia. Sedersi. Settia. Aperto. Open. Aperto. Open. Aperto. Vicino. Luoca. Vicino. Luoca. Venire. Coma. Venire. Coma. Partire. Farà. Partire. Farà. Guarda. Littaut. Guarda. Littaut. Vedere. Siau. Vedere. Siau. Ascolta. Clusta. Ascolta. Clusta. Dire. Siau. Dire. Siau. Raccontare. Seia. Raccontare. Seia. Sedersi. Settia. Sedersi. Settia. Stare in piedi. Stonta. Stare in piedi. Stonta. Stare in piedi. Stonta. Stare in piedi. Stonta. inizio chiamata fare chiera fare chiera aiuto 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 chiorp conoscere fete conoscere fete conoscere fete dado bollire ciova bollire ciova bollire ciova infornare paca stare in piedi stanta stare in piedi stanta inizio peria inizio peria chiamata rinchià chiamata rinchià fare fare chiera fare chiera aiuto chiorp aiuto chiorp conoscere conoscere fete fete conoscere fete rendere chiera rendere chiera rendere chiera bollire sova infornare paca infornare paca friggere stecchia friggere stecchia friggere stecchia friggere stecchia volere wicht volere wicht volere wicht volere wicht avere hava avere hava avere hava avere acquistare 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 camminare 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 conca camminare conca correre leppa correre leppa correre leppa correre leppa saltare leppa saltare leppa saltare leppa saltare leppa danza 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 giocare leppa giocare leppa giocare leppa catturare, cripa, friggere, stecchia, friggere, stecchia, volere, welt, volere, welt, avere, hava, avere, hava, acquistare, köpa, acquistare, köpa, camminare, canka, camminare, canka, correre, löypa, correre, löypa, saltare, hoppa, saltare, hoppa, danza, tanj, danza, tanj, giocare, lejka, giocare, lejka, catturare, cripa, catturare, cripa, cantare, sinchia, cantare, sinchia, notare, senta, notare, senta, notare, senta, notare, senta, taglio, schiera, taglio, schiera, taglio, schiera, taglio, schiera, disegnare, tecno, disegnare, tecno, toccare, snerta, toccare, snerta, toccare, snerta, piangere, crota, piangere, crota, piangere, crota, piangere, crota, piace, piace, ensho, piace, misurro, piace, engorra, pastors, piace, emsoc, piace, entoch, piace, insoch, ag 번явce, meto che in e preciso incontrare lavaggio lavaggio cantare sinchia notare senta taglio schiera taglio schiera disegnare tecna disegnare tecna toccare snerta toccare snerta piangere croata piangere croata piace ensoch piace ensoch grazie tack grazie tack incontrare hitast incontrare hitast la vada trent lavaggio cuore indosare indossare volare volare aspettare aspettare fermare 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 morire cravatta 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 vivere leva vivere leva dopo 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 ancora after ancora after ancora after ancora after di me di me di me di me per aspettare aspettare pit fermare stova, fermare, stova, morire, teia, morire, teia, cravatta, pinta, cravatta, pinta, vivere, leva, dopo, after, ancora, after, di, med, di, med, giù, nether, giù, nether, giù, nether, giù, nether, presto, stama, presto, stama, presto, stama, presto, stama, adesso, nu, adesso, nu, adesso, nu, adesso, nu, su, ut, su, ut, su, ut, su, ut. molto, più, molto, più, molto, più, molto, più, molto, più, quando? Quando? Dove? Dove? A Nill Sobra Ao Sobra Ao Sobra Ao Sobra Ao Giù Neder Giù Neder Presto Stamma Presto Stamma Adesso Nu Adesso Nu Su Ut Su Ut Molto Mioch Molto Mioch Quando? Quando Quenar Quando? Quenar Dove? Quar Dove? Quar A A Au Au Nel I Nel I Sopra Au Sopra Au Ok Contento C C Lieto Fein. Lieto. Fein. Lieto. Fein. Lieto. Fein. Simpatico. Cort. Simpatico. Cort. Freddo. Kast. Caldo. Heicht. Caldo. Heicht. Caldo. Heicht. Heicht. Caldo. Heicht. Dolce. Seiter. Dolce. Seiter. Dolce. Seiter. Grande. Stort. Grande. Stort. Grande. Stort. Grande. Piccolo. Liet. Piccolo. Liet. Piccolo. Liet. Piccolo. Liet. Pulito. Rint. Spargo. Orrit. Spargo. Orrit. Spargo. Orrit. Spargo. Orrit. Contento. Contento. Lieto. Fein. Lieto. Fein. Simpatico. Cotte. Simpatico. Cotte. Freddo. Kast. Freddo. Kast. Caldo. Heicht. Caldo Heit Dolce Citer Dolce Citer Grande Stort Grande Stort Piccolo Litet Piccolo Litet Pulido Rint Pulido Rint Spargo O rent Spargo O rent Asciutto Furt Asciutto Furt Asciutto Furt Asciutto Furt Bagnato Blöiter Bagnato Blöiter Bagnato Blöiter Bagnato Blöiter Veloce Ratt Veloce Ratt Veloce Ratt Veloce Ratt Lento Hayur Lento Hayur Lento Hayur Lento Hayur Mt Bagnato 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 Me chl Lento Malt Malt slant male slant difficile arvett difficile arvett difficile arvett difficile arvett facile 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 alto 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 basso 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 asciutto furt asciutto furt bagnato blöder bagnato blöder veloce ratt veloce ratt lento hajur lento hajur bene got bene got male slant male slant difficile arvett difficile arvett facile edwalt facile edwalt alto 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 basso laut basso laut lungo laut lungo laut lungo laut lungo laut corto stutt corto stutt corto stutt corto stutt vecchio gamatl vecchio comatl vecchio comatl vecchio comatl jovene unkar jovene unkar jovene unkar jovene unkar pack pavero fatakur pavero fatakur fatakur pavero fatakur patakur fatakur ríkko ríkur e-rhyklo ríkur ríkku Ricco, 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 colore, letto, colore, letto, colore, letto, verde, croce, verde, croce. Verde, croce, verde, croce, rosso, röst, rosso, röst, rosso, röst, giallo, colt, giallo. Colt, giallo, colt, giallo, colt, lungo, lot, lungo, lot, corto. Stutt, korto, stutt. Vecchio, gamall. Vecchio, gamall. Giovanni, ungur. Povero, fátækur. Povero, fátækur, ricco, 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 colore, letto, colore, letto, verde, croce. Verdi, croce, rosso, röst, rosso, röst, rosso, röst. Nero, svartur. Nero, svartur. Blú, blár. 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 Delfino Elefante Fii Elefante Fii Elefante Fii Elefante Fii Cabra Chietr Cabra Chietr Cabra Chietr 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 Hanedra Önt Hanedra Önt Hanedra Önt Hanedra Önt Serpendi Snogur Serpendi Snogur Serpente Snogur Serpente Snogur Il petto Proste Il petto Proste Il petto Proste Öxt Nero Svartur Nero Svartur Blu Bluar Blu Bluar Animale T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T Hanadra. Ant. Hanadra. Ant. Serpente. Snoker. Serpente. Snoker. Il petto. Brusti. Il petto. Brusti. Spalla. Oxt. Spalla. Oxt. Pollice. Züm alfinkr. Pollice. Züm alfinkr. Pollice. Züm alfinkr. Züm alfinkr. Dito del piede. Tau. Dito del piede. Tau. Dito del piede. Tau. dito del piede, tau, dente, ton, dente, ton, dente, ton, dente, ton, stomaco, mar, stomaco, mar, stomaco, mar, stomaco, mar, ginocchio, via, ginocchio, via, ginocchio, via, indietro, after, indietro, after, indietro, after, indietro, after, gomito, olboa, gomito, olboa, gomito, olboa, lavoro, starf, lavoro, starf, lavoro, starf, medico, leikner, medico, leikner, medico, leikner, medico, leikner, infermiera, kiukronafrainkur, infermiera, kiukronafrainkur, pollice, zuemalfinkur, pollice, zuemalfinkur, pollice, zuemalfinkur, dito del piede, tau, dito del piede, tau, dente, ton, dente, ton, stomaco, mar, stomaco, mar, ginocchio, via, ginocchio, via, indietro, indietro, after, indietro, after, indietro, after, gomito, olboa, gomito, olboa, laboro, starf, laboro, starf, medico, leikner, medico, leikner, infermiera, kiukronafrainkur, infermiera, kiukronafrainkur, dentista, tamnlaiknis, dentista, tamnlaiknis, insegnante, canary, insegnante, canary, insegnante, canary, insegnante, canary, poliziotto, lauri glumadur, poliziotto, poliziotto, lauri glumadur, poliziotto, lauri glumadur, Pompiere. El ti porta la madre. Famiglia. Fiolskilta. Famiglia. Fiolskilta. Famiglia. Fiolskilta. Famiglia. Fiolskilta. Padre. Fafir. Padre. Fafir. Padre. Fafir. Madre. Móður. Madre. Móður. Madre. Mother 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 Genitori Foratras Genitori Foratras Genitori Foratras Genitori Foratras Nanna Storader Nanna Storaðir Nanna Storaðir Nanna Storaðir Nanna Ömmu Nanna Ömmu Nanna Ömmu Nanna Ömmu Dinn týsta Townlikeness Dentista Townlikeness Insegnante Canary Insegnante Canary Poliziotto Lohreglo Mother Poliziotto Lohreglo Mother Pompiere Pompiere Él tý porta a madr Pompiere Él tý porta a madr Famíliá Fiolskilta Famíliá Fiolskilta Padre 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 Madre Madre Mother Madre Madre Genitori Foratras Genitori Foratras Nonno Storaðir Nanna Storaðir Nanna Ömmu Nanna Ömmu Fylja Dóttir Filja Fylja Dóttir Filja Dóttir Filja Dóttir Filja Sjóna Fylja Sjóna Sí Fylja Sjóna Sjóna sia franca sia franca sia franca sia franca sia fraente sia fraente sia fraente zio fraente nipote fraente nipote fraente nipote fraente nipote fraente fornitura scolastica scola frampo fornitura scolastica scola frampo fornitura scolastica scola frampo fornitura scolastica scola Borsa Tasca Matita Klientur Matita Klientur Matita Klientur Matita Klientur Righello Hovdinkia Astuccio Panovarski Astuccio Panovarski Astuccio Panovarski Astuccio Panovarski Filje Dóttir Filje Dóttir Filjo Suonar Suonar Sia Franca Sia Franca Zio Fraente Zio Fraente Nipote Fraente Nipote Fraente Fornitura Fornitura Scolastica Spolaframpoth Fornitura Skolaframpoth Borsa Taska Borsa Taska Matita Klientur Matita Klientur Righello, Hovdinka, Astuccio, Panavasky, Astuccio, Panavasky. Gomna per cancellare, Strohkleder. Gomna per cancellare, Strohkleder. Gomna per cancellare, Strohkleder. Taquino, Mennesbock. Taquino, Mennesbock. Taquino, Mennesbock. Forbici, Schaire. Forbici, Schaire. Colla, Lim. Colla, Lim. Colla, Lim. Colla, Lim. Prima colazione, Morkunmat. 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 Prima colazione, è perfetta. Mi per cancellare, Strohkleder. Prima colazione, Morkunmat. E IL INONATIUNIبد. Charentino, MERSBUCK. SESSIuse. Probici, MORUSbi Geluso con il vidio. Massimo nome N confessile. colla lima prima colazione morgun mat prima colazione morgun mat pranzo hauteis matur pranzo hauteis matur cena kvalt matur cena kvalt matur cucina eltrus cucina eltrus maiale svina kjöt maiale svina kjöt pepe peper pepe peper verdura cremmeti verdura cremmeti verdura cremmeti verdura cremmeti sandwich samloka sandwich samloka forchetta caffal forchetta caffal forchetta caffal coltello mi coltello mi piatto biskur piatto biskur piatto biskur abiti abiti foet abiti foet abiti foet berretto luochi berretto luochi cappello hatr cappello hatr stivali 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 Giacca, giacca, verdura, cremati, verdura, cremati, sandwich, samloka, sandwich, samloka, forchetta, caffal, forchetta, caffal. Coltello, mief, coltello, mief, piatto, piscur, piatto, piscur, abiti, föt, abiti, föt, berretto, luochi, Berretto, luochi, cappello, hatr, cappello, hatr, stivali, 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 Giacca, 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 pantaloni, puxur, pantaloni, puxur, Scarbe, scour, scarbe, scour, scarbe, scour. Gonna, pils, gonna, pils, gonna, pils, gonna, pils, calcini, soccar. Calcini, soccar. Camicia, skirt. Camicia, skirt. Camicia, skirt. Camicia, skirt. Gli sport. Ithrotter. Gli sport. Ithrotter. Gli sport. Ithrotter. Gli sport. Ithrotter. Bicicletta. Regio. Bicicletta. Regio. Bicicletta. Regio. calcio fotporta calcio fotporta panna volo black panna volo black panna volo black panna volo black studia roncoc studia roncoc studia roncoc studia roncoc pantaloni buxur pantaloni buxur scarpe scour gonna pils gonna pils calcini sokar calcini sokar camicia skirtu camicia skirtu gisport iþrotter gisport iþrotter bicicletta redhjul bicicletta redhjul calcio fotporta calcio fotporta pallavolo black pallavolo black studia, ranciok, studia, ranciok, arrivo, coma, arrivo, coma, arrivo, coma, finire, claura, finire, claura, finire, claura, punto, penta, punto, penta, punto, penta. Insegnare, Kiana, insegnare, Kiana, insegnare, Kiana, imparare, Laira, imparare, Laira, imparare, Laira, chiedere, speria, chiedere, speria, chiedere, speria, risposta, Svaraz, risposta, Svaraz, risposta, Svaraz, leggere, lesa, leggere, lesa, leggere, lesa, parlare, talla, parlare, talla, parlare, talla, scrivi, scriva, scrivi, scriva, scrivi, scriva, scrivi, scriva, arrivo, coma, Arrivo. Coma. Finire. Claura. Finire. Claura. Punto. Penta. Punto. Penta. Insegnare. Canna. Insegnare. Canna. Imparare. Laira. Imparare. Laira. Chiedere. Speria. Chiedere. Speria. Risposta. Suarez. Risposta. Suarez. Leggere. Lesa. Leggere. Lesa. Parlare. Talla. Parlare. Talla. Scrivi. Scriva. Scrivi. Scriva. Pensare. Huxa. Huxa. Pensare. Pensare. Huxa. Pensare. Huxa. Capire. Schillia. Capire. Schillia. Schillia. Lode. Loof. Lode. Loof. Lode. Loof. Lode. Loof. Riposo. Riposo. Quilt. Riposo. Quilt. Riposo. Quilt. Provare. Tren. Tren. Provare. Tren. Provare. Tren. Uzo. Nota. Uzo. Nota. Uzo. Nota. Uzo. nuota squillare rincur cucinare elta cucinare elta cucinare elta tritare riempire fitla riempire fitla riempire fitla riempire fitla pensare huxa pensare huxa capire schillia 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 lode loof lode loof riposo riposo riempire sia riempire profe botoxe per tut emotions Squillare, rincur. Cucinare, elta. Cucinare, elta. Tritare, hokwa. Tritare, hokwa. Riempire, fitla. Riempire, fitla. Bere, tricor. Mangiare, porza. Mangiare, porza. Mangiare, porza. Mangiare, porza. Bisogno. Tharf. Bisogno. Tharf. Bisogno. Tharf. Contare. Tellia. Contare. Tellia. Contare. Tellia. Contare. Tellia. Pagare. Porca. Pagare. Porca. Pagare. Porca. Modificare. Prating. Dare. Cheva. Dare. Cheva. Dare. Cheva. Dare. Cheva. Ottenere. Faù. Ottenere. Faù. Ottenere. Faù. Ottenere. Faù. Prendere in prestito. Lona. Prendere in prestito. Lona. Lona. Prendere in prestito. Lona. Prendere in prestito. Lona. Vendere. Sellia. Vendere. Sellia. Vendere. Sellia. Vendere. Sellia. Bere. Tricker. Mangiare. Borda. Mangiare. Borda. Bisogno. Tharf. Bisogno. Tharf. Contare. Tellia. Contare. Tellia. Pagare. Porca. Pagare. Porca. Modificare. Prating. Modificare. Prating. Dare. Cheva. Dare. Cheva. Ottenere. FAU. Ottenere. FAU. Prendere. Prendere in prestito. Launa. Prendere in prestito. Launa. Vendere. Sellia. Vendere. Sellia. Godere. Nhurtà. Nhurtà. Godere. Nhurtà. Godere. Nhurtà. Nhurtà. Dipingere. Molla. Dipingere. molla, dipingere, molla, dipingere, molla, invitare, piova, invitare, piova, invitare, piova, cenna, trova, cenna, trova, cenna, trova, cenna, tirare, troa, tirare, troa, tirare traga tirare traga spingere ita spingere ita spingere ita spingere ita prendere taga prendere taga prendere taga prendere taga rompere priota rompere o rompere interruttore turno turno godere dipingere molla dipingere molla invitare piova trova fenna tirare traga tirare traga spingere ita spingere ita prendere taga prendere taga rompere priota o rompere priota interruttore schifta interruttore schifta turno chlua turno seguire fel yeah seguire fel acá seguire fel ق seguire fel c Grido, propa. Sentire, finst. Scusa. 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 Speranza. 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 Scusa. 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 Odiare. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Ridere. Cloutur. Ridere. Cloutur. Ridere. Cloutur. Ridere. Cloutur. Seguire. Filca. Seguire. Filca. Grido. Propa. Grido. Propa. Sentire. Finst. Sentire. Finst. Scusa. Afsuchen. Scusa. Afsuchen. Speranza. Wohn. Speranza. Wohn. Preoccupazione. Aurecchur. Preoccupazione. Aurecchur. Amore. Aust. Amore. Aust. Odiare. Hata. Hatta. Odiaere. Hata. Sorriso, sorridere. Brosh. Sorriso, sorridere. Brosh. Sorriso, sorridere. Brosh. Ridere. Claudur. Dormire? Suova. Sognare. Sognare. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Spazzola. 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 Guidare. Chiara. Guidare. Chiara. Guidare. Chiara. Guidare. Chiara. Visita. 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 Hemsacchia. Uccidere. Treppa. Uccidere. Treppa. Uccidere. Treppa. Uccidere. Treppa. Halta. Conservare. Halta. Conservare. Halta. Conservare. Halta. Perculo. Perdere. Uncfrum. Perdere. Uncfrum. Perdere. Uncfrum. Perdere. Uncfrum. Togliere, veglia, dormire, zuova, dormire, zuova, sognare, trömer, sognare, trömer, dai un'occhiata, attuga, dai un'occhiata, attuga, spazzola, pusta, spazzola, pusta, guidare, chiera, guidare, chiera, visita, hemsacchia, visita, hemsacchia, uccidere, treppa, uccidere, treppa, conservare, halta, conservare, halta, perdere, unkfrù, perdere, unkfrù, raccogliere, veglia, raccogliere, veglia, mettere, settia, mettere, settia, mettere, settia, mettere, settia. Passaggio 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 Mostrare Impostato Impostato Trasportare Berra Trasportare Berra Posta Postur Inviare Santa Inviare Santa Inviare Santa Mossa Fledja Mossa Fledja Mossa Fledja Mossa Fledja Restare Tvöl Restare Tvöl Restare Tvöl Restare Tvöl Deneri Halta Deneri Halta Deneri Halta Deneri Mettere Settia Mettere Settia Passaggio Fara Frampio Passaggio Fara Frampio Mostrare Sin Mostrare Sin Impostato Impostato Settia Trasportare Berra Trasportare Berra Posta Postur Posta Postur Inviare Senta Inviare Senta Mossa Fledja Mossa Fledja Restare Tvöl Restare Tvöl Tenere Halta Tenere Halta Autunno Fatla Autunno Fatla Autunno Fatla Autunno Fatla Soffio Plausa Soffio Plausa Soffio Plausa Soffio Plausa Crescere Vaxa Crescere Vaxa Marrone Prut Marrone Prut Marrone Prut Marrone Prut Grigio Graur Grigio Graur Grigio Graur Grigio Graur Viola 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 Sensazione Telfenic Sensazione Telfenic Sensazione Telfenic sensazione, arrabbiato, reder, arrabbiato, reder, arrabbiato, reder, arrabbiato, reder, triste, tappur, triste, tappur, triste, tappur, triste, tappur, spiacente, spiacente, autunno, fatla, soffio, plausa, soffio, plausa, crescere, vaksa, crescere, vaksa, marrone, brut, marrone, brut, grigio, gror, grigio, gror, viola, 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 sensazione, telfenic, sensazione, telfenic, arrabbiato, arrabbiato, reder, arrabbiato, reder, triste, tappur, triste, tappur, spiacente, spiacente, tempo meteorologico, tempo meteorologico, ventoso, plais, ventoso, plais, ventoso, plais, ventoso, plais, ventoso, plais, nuvoloso, skiath, nuvoloso, skiath, aspero, sur, aspero, sur, salato, soltur, salato, soltur, salato, soltur, salato, Soltur, salato, soltur, amaro, bitter, amaro, bitter, amaro, bitter, solo, ein, solo, ein. Bellissimo, fatiach, bella, fatiach, bella. Fatiach, bella, fatiach, bella, fatiach. Brutto, jucht, brutto, jucht. Tempo meteorologico, weather. Tempo meteorologico, weather. Ventoso, plais. Ventoso, plais. Nuvoloso, skiaf. Nuvoloso, skiaf. Aspero, sur. Aspero, sur. Salato, soltur, salato, soltur, amaro, bitter, amaro, bitter, solo, ein. Solo, ein. Bellissimo, fatiach. Bellissimo, fatiach. Bella, fatiach. Bella, fatiach. Brutto, brutto, jucht. Effamato. Swankur. Effamato. Swankur. Effamato. Swankur. Effamato. Swankur. Fisch. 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 Costoso. Dirst. Costoso. Dirst. Costoso. Dirst. Costoso. Dirst. A buon mercato. Otir. A buon mercato. Otir. A buon mercato. Otir. Assente. Fiorverante. Assente. Fiorverante. Assente. Fiorverante. Assente. Fiorverante. Presente. Tilstaðar. Presente. Tilstaðar. Presente. Tilstaðar. Presto. Fljótur. Presto. Flotter Presto Destra Riet Il giro Il giro Il giro Il giro Malato Itla Malato Itla Malato Itla Malato Itla Affamato Sohnkur Affamato Sohnkur Pieno Fütler Pieno Fütler Costoso Dyrst Costoso Dyrst A buon mercato Óttir A buon mercato Óttir Assenti Fjörverandi Assenti Fjörverandi Presenti Tilstaðar Presenti Tilstaðar Presto Fljótur Presto Fljótur Destra Destra Riet Destra Riet Il giro Mferf Il giro Mferf Melato Melato Itla Melato Itla Appena Parra Appena Parra Appena Parra Appena Parra Síkúru Verrugt Síkúru Verrugt Síkúru Síkúru Verrugt Assitato Fistur Asitato Fistur Assitato Fistur Assetato Fistur Dispessore Ficht Dispessore Ficht Dispessore Ficht Dispessore Ficht Magro Funt Magro Funt Magro Funt Magro Funt Debole Vecor Debole Vecor Debole Debole Vecor Forte Starch Forte Starch Forte Starch Forte Starch Tutti e due Pave Tutti e due Pave Tutti e due Pave Tutti e due Pave Verso Evel In giro E crink In giro E crink In giro E crink In giro E crink Appena, para, sicuro, urugt, assetato, thistur, dispessore, ficht, dispessore, ficht, magro, fucht, magro, fucht, debole, veicur, forte, starkur, forte, starkur. Tutti e due, paive, tutti e due, paive, attraverso, evil, attraverso, evil, in giro, e-crink, in giro, e-crink, arretrato, after all back, arretrato, after all back, arretrato, after all back, dietro, all back with dietro, all back with dietro, all back with dietro, all back with può essere, canzke, mai, altre, mai, altre, mai, altre, mai, altre, abbastanza, alveg, abbastanza, alveg, insieme, insieme, sa man, insieme, sa man, insieme, Saman Prima Áður Prima Áður Prima Áður Prima Áður Sempre Alltav Sempre Alltav Sempre Alltav Sembri Alltav Fra Ámittli Fra Ámittli Fra Ámittli Fra Ámittli Suddu Undir Suddu Undir Sotto Unter Sotto Unter Arretrato Aftur Aupack Arretrato Aftur Aupack Dietro Aupack Dietro Aupack Aupack With Può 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 essere Kannstki Può essere Kannstki Mai Altre Mai Altre Abbastanza Alvec Alvec Abbastanza Alvec Insieme Saman Insieme Saman Prima Áður Prima Áður Sembri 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 Alltaf Sembri Alltaf Fra Ámittli Fra Ámittli Suddu Undir Suddu Undir Sa A Fuò Un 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 Un